L'anima dell'immensità Il poeta scompone e respira l'anima dell'immensità. Il poeta, con la dolcezza delle sue parole, racconta tutta la luce e la musica della sua travolgente maestrosità. Il poeta ti abbraccia e ti porta nel suo universo di pensieri infiniti. Ogni parola è come un sorriso, un bacio ed una carezza d'amore. La nostra anima è plasmata d'immensità ed il poeta è l'unico che sa leggerla e trasformarla in amore puro. Desidero essere il poeta della tua anima, per amarti con assoluta immensità. Walter Infinito Grazie. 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 Grazie.